E se sei felice, lo siamo anche noi. Ma certo che è felice, sta per sposarsi. È un miracolo. Stiamo correndo troppo. Siamo insieme da quattro anni. Ah, un passo dal sì. Lavoro per te da quattro anni. Molti dubbi prenderanno forma. Anche se in effetti il matrimonio è un lavoro. La mingella? Sono la sposa. Scherzi. No. Mi piace questo ragazzo. Quasi sposi. Ti ricordo che mi sposo con un altro ragazzo. Domenica in prima serata, sulla 5. Sì, baby.